musica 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 ma quello lì dentro lo assistiamo io appena ricarico musica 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 sei un coglione sei oh no no dai eh deve uscire per forza dov'è? margine i got a shot i got a shot che cos'è? musica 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 oh ho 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 ha Oh madonna Ecco, comunque lo sa poi in finale Lo ha aiutato, lo ha aiutato, vai Marcello, è un po' E' un po' Vai C'è un altro tiro su d'Ovest Vai Eh, lui vuole sinistra Mi scordo da un soggetto Vai Basta Questo gli spara, ma è culo Stava accucciato lì, che mi sparava Ti senti i colpi, tu? Sì, li senti Oddio E' esploso Altre sono dietro spalzare No, non vede Che sta? Messo in giocata Messo in giocata Forza automatica, voglio Uè Un arco blu Sali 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 Ma non gli senti i passi? Ma non giocherà Oh, andiamo a braccetto Sali Che vado Sali Sali In giocati, in giocati In giocati Oh, no Vai, vai, vai No, l'ho ucciso io Sali Uno a terra Mortito uno Esci Sali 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 COGLIONE Vole apri e fireare Eh Ma Posso ritardare Oh, l'ho tirato giù due Andiamo Sali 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 Mamma Mia Sali Facciamo un fuori scamp Tanta cplle E I Giampano Cazzo Oh Nice Baby Oh Ma che cazzo Oddio Marci Marci Che cosa marci Che cosa hai fatto No Murci che cos'è? Ero con cecchino e li ho visti a esplodere tutti i neri Non hanno cura però Una terra Dua terra Una in edlige Non ha munizioni, non ha munizioni Scendi Non mi chiede da cuore Non mi chiede da cuore Manca uno, manca uno eh No tanto, guarda proprio il copimento Un regolo Lo sai che saranno camperati come dei maiali nella prigione Chi è che muore per primo, eh? Eh? Codinci, là, mi stanno apposciendo Mi chiamano come se le danno sti qua Raga, quante volte mi sto vedendo Mi stanno scazzando Ho panno di epidare un cancro C'è un uomo di mio C'è un altro Due sono Eh, è il papiculo mi spaderò dopo arriva l'altra sopra, sopra, un po' fortino sta arrivando usa il launchpad, usa il launchpad, piazzalo marci, piazzalo lì, spacca ciao ciao